E' tutto fresco! E' tutto buono! Quel vigliacco di mio marito mi inganna. Lo sapevo. E lo sapeva tutto il vicinato. Vi prego, dategli una lezione. Ma che cosa fa? E' qui! Bastardi! Vergogna! Non siete altro che delle luride canaglie! Il diavolo vi porti! Andatevene, merdosi! Andatevene a salvo! Andatevene a salvo! Vergogna! Dai, finiamola con questa storia! Basta! Andatevene, andatevene! Ho tyle, mani! pair No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. All'attenzione dei rispettabili membri dell'arte del cambio. Molto divertente. All'attenzione dei rispettabili. All'attenzione dei rispettabili. All'attenzione dei rispettabili. All'attenzione dei rispettabili.